10 Dicembre La preghiera alla Beata Vergine Maria di Loreto per implorare un miracolo Nel cuore della devozione e dell'amore per la Beata Vergine Maria di Loreto, offriamo questa preghiera, un inno di gratitudine e venerazione per colei che ha portato in grembo il Figlio di Dio. La Beata Vergine Maria di Loreto è una fonte di conforto, ispirazione e speranza per molti fedeli in tutto il mondo. Con profonda devozione, eleviamo questa preghiera affettuosa, confidando nella sua intercessione e nella sua protezione materna. Uniamo le nostre voci per onorare la Madre Celeste e cercare la sua guida nei nostri cuori e nelle nostre vite. Recitiamo questa preghiera con il cuore. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Vergine Maria di Loreto, Madre Celeste. Gentile Regina dei nostri cuori, ti invochiamo in questa ora di preghiera. Tu che hai portato in grembo il Figlio di Dio, luce del mondo. Ti preghiamo di intercedere per noi presso il Trono Divino. Guidaci, o Madre, con la tua dolcezza e amore, nelle strade della fede. Nelle sfide della vita quotidiana, e nell'amore che nutriamo per il tuo Figlio. Proteggici, o Maria, sotto il tuo manto celeste, difendici dai pericoli e dai timori. E concedici la tua grazia, affinché possiamo vivere una vita degna. Beata Vergine di Loreto, prega per noi, affinché possiamo camminare con te. Nel sentiero di luce e amore, fino a raggiungere la gloria eterna. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. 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 Amen.